Giornata dalla redazione sportiva di Telestar Network. Fermo il campionato di Serie A per gli impegni della nazionale di Roberto Mancini, che l'altra sera ha impattato allo stadio Giuseppe Meazza per 0-0 nella Nation League contro i campioni d'Europa del Portogallo. Fari puntati quest'oggi sul campionato regionale di promozione, che ha visto ieri il derby del Sulcis allo stadio Zoboli fra Carbonia e Montepone Iglesias, terminato sulla parità 1-1 il finale, con il vantaggio prima del Carbonia al 12° al primo tempo grazie ad un fendente rasoterra dal limite di Foddi, e il pareggio forse insperato ma giusto per la squadra di mister Marongiu al 92° del secondo tempo su calcio di rigore trasformato con freddezza da Flumini. Con questo pareggio il Carbonia ora occupa il terzo posto in graduatoria con 20 punti alle spalle della San Marco a Semini, a sua volta fermata in casa dal Seulo per 2-2, e la Palma che occupa la seconda piazza con 22 punti, ieri Corsaro con un vistoso 5-1 ai danni di un arrendevole progetto Sant'Elia. Per quanto concerne l'altra formazione sulcitana, esattamente il Carloforte, ancora una sconfitta che brucia purtroppo in casa al cospetto di una formazione, quella dell'Arborea, ottima squadra ben quadrata e amalgamata, che non nasconde le proprie ambizioni per la corsa finale verso i play-off. Bene, in chiusura lanciamo le due interviste raccolte ieri sera a fine partita dei due tecnici Andrea Marongiu e Fabio Piras, rispettivamente della Montepone Iglesias e del Carbonia Calcio. Grazie per la cortese attenzione, a tutti voi la più cordiale. Buona giornata, linea alla regia. Andrea Marongiu, tecnico della Montepone Iglesias, ex allenatore del Carbonia a fine partita, un punto forse insperato? Ma insperato prima della partita, forse per la qualità e la forza del Carbonia, però penso che la partita nei 90 minuti il Carbonia non ha creato tantissimo, ha creato l'occasione del gol, fortunatamente in situazione dove il nostro portiere non è mai stato richiamato all'attenzione. Bove ha fatto due grandi parate secondo tempo, una su Flumini e una su Chitadissi. Siamo stati sul pezzo sulla partita per tutti i 90 minuti, penso, da quello che si è visto, e secondo me il pareggio è meritato per ciò che si è visto in campo. Prima partita non ci avrei scommesso, visto la forza del Carbonia, visto la Montepone che arriva da un periodo non negativo, ci sono solo 2 settimane, quindi però la squadra mi è piaciuta, gli ho fatto i complimenti e questo ci serve per lavorare meglio, per avere più fiducia e autostima per poter proseguire al meglio. Hai anticipato la mia domanda, insomma non era semplice subentrare in una società che occupa l'ultimo posto in graduatoria, ma la tua bravura, la tua professionalità certamente la mettere a disposizione per questa società, che chiaramente è una società storica, così come il Carbonia, che punta nettamente a centrare la salvezza. Sì, sapevo che il compito era abbastanza arduo, ultimi con 2 punti, con tanti problemi. Siamo venuti qua, io la Montepone, io comando il conto, secondo e poi il portieri per cercare di salvare la Montepone. Non sarà semplice, faremo di tutto per salvarla. Oggi è arrivato da subito praticamente un segnale importante, questa prestazione, soprattutto questo punto, e ci fa ben sperare per il proseguo, che è lunghissimo e ci sarà da soffrire fino all'ultima partita. Grazie Andrea Marongiu e bocca al lupo per la stagione. Grazie a voi. Con Fabio Piras al termine della partita, abbiamo sentito prima mister Marongiu, felicissimo per il pareggio. Lui stesso ha detto prima della gara forse non mi aspettavo questo punto, e poi adesso invece me lo prendo con orgoglio. Come hai visto tu la partita, mister? Abbiamo fatto una discreta prima mezz'ora, anche se loro erano una squadra che erano più aggressivi del solito, sapevamo che ci avrebbero creato qualche difficoltà, poi una volta sbloccato il risultato abbiamo sbagliato, perché invece di continuare a giocare, attaccare, abbiamo un po' cercato forse di gestire, non si sa bene cosa. A fine primo tempo c'è stata qualche palla persa di troppo, le abbiamo dato un po' di coraggio. Quella mezza occasione a fine primo tempo, poi inizio secondo tempo la partita era un po' troppo confusione da una parte all'altra, poche occasioni da rete fino alla fine, dove
ripeto, dobbiamo essere più bravi a chiudere queste partite, perché queste le fine aperte se succede un episodio come è successo oggi alla fine è la Parigi. Tu hai tanta esperienza, ne abbiamo viste tante insomma nella tua carriera di partite come questa, a dimostrazione del fatto che quando si gioca anche contro l'ultimo in classifica non è mai facile. No, non so, questo sappiamo che i valori dell'Iglesias non sono sicuramente quelli dell'ultima classifica, ne abbiamo già parlato, hanno sia dei giocatori che hanno sempre fatto la promozione, quindi non è squadra che arriverà sicuramente l'ultima in classifica. Insomma, si riprende a lavorare in settimana con fiducia. No, quello sempre, lavorare sempre, con fiducia sempre, però è evidente che bisogna migliorare delle cose, perché comunque almeno è vero abbiamo fatto 10 partite, non abbiamo mai perso, però abbiamo fatto troppo sicuramente. Grazie ancora, in bocca al lupo per il futuro. Grazie a te, Crepi. Chiamo, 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 chiamo.